Sveglia bella Ancora un po' e ci restava secco, non è vero? Vuoi fare un altro giro? Oh, perché cominciavo a scapparmi? Tranquillo, torniamo dopo a dargli un'altra ripassata. Va bene. Dai, forza. Tira di su. Tira di su. Andiamo, dai. Sogni d'oro, bello. E' l'ora del bagno mattutino, milord. Per questo passo non credo che resisterà molto a lui. Forza anno. Ancora qualche passo. Non è stato poi così dure, no? E si ricomincia. Sei pronto? Questa cosa serve te. Rimettilo dentro. Passa con di pari tutto il giorno. Ehi, sacco di merda. Passa con di pari tutto il giorno. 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 No, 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 no. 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 La solita fortuna. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Arrenditi subito. No, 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 no. Mani in alto. che io sono già un uomo. è morto.